Tra Fedez e Tony F quest'ultimo vince a mani basse, anche Belen Rodriguez si schiera dalla parte dell'ex Dark Polo Gang. Fedez e Tony F si fanno la guerra via Instagram e tutti i VIP si schierano dalla parte del trapper romano, anche Belen Rodriguez. Cosa succede? Come sappiamo, di recente, Tony F ha rilasciato un brano per Red Bull, la canzone, che doveva essere semplicemente una promo nei confronti della bevanda, si è rivelata invece un lungo sfogo nei confronti di Fedez. L'ex volto della Dark Polo Gang non si è assolutamente risparmiato. Ovviamente, le repliche del rapper di Rozzano non si sono fatte attendere e via social e durante le sue performance live si è lasciato andare a diverse frecciatine nei confronti del collega. Cosa ha detto? I fan nel frattempo continuano a seguire con interesse il dissing via Instagram dei due cantanti. A quanto pare, comunque, i dissapori fra Fedez e Tony non sono certo finiti, anzi, la loro battaglia sta andando avanti e nel frattempo alcuni VIP si sono schierati dalla parte di F. Cosa succede tra Fedez e Tony F? Tutto è cominciato con il nuovo brano di Tony F per Red Bull, di seguito il testo. Go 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 go! Porto sempre il jolly nelle P4llele. Italiano ometto la camicia. Mocassino soltanto se loro piana. Posso uccici un odere per la mia baby mama. Lamborghini a due posti giallo banana. Voglio un pupo albanese nato a Tirana. Mia madre veste solo dolce gabbana. La tratto da regina è sempre curata. Passo il pacco con un tocco, uno, a centrocampo come Beckham, come David. Proiettili di piombo, beneficenza alla chiesa, Milano centro con i killer. Lo prende in bocca con il filler, ho la sorpresa come il kinder. Ti levo dal campo come il mister, via, esci. Come la madonna posso fare miracoli. Troppi soldi sembra di giocare al Monopoli. Nella scena inita solo ti asterisco asterisco asterisco, e infami. Vado contro tutti come Sibillo a Napoli, Sosa, sono Dangeros. Euro colorati come Benetton. Ti faccio l'offerta come in Telecom. Gioco a centrocampo come Emerson. Ferro nelle P4L le sono anemico. Bevo Red Bull. Du una botta grossa. Se la stendo mi fa sentire meglio. Coca-Cola in casa come l'incenso. Quando fumo devi fare silenzio. Shhh. Sto cucinando devi stare in silenzio. Roma centro riconosci l'accento. Gol di Dybala ci metto 500. Se non erro, ho 4 milioni in banca fermi. Roba buona aumentano i clienti. Cavallini tutti sull'attenti. Go go go. Faccio il primo tiro perché sono il rigorista. Prendo un chilo puro, e lo divido come un Kit Kat. 20 palline in tasca ma nessuno fa il tennista. Colombiana incinta fa il volo Milano Ibiza. Vengo da Roma centro. Ho la pistola giallorossa. Voi la chiamate la F asterisco asterisco. A noi la chiamiamo la S asterisco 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 a. C'ho le mani pesanti schiaffeggio la tua T asterisco asterisco a. Cocaina e Winstroll. Esplodo come una bomba. Fumo crack dalla busta. Chiamo 20 B 4 starde, e poi ci faccio bunga bunga. Lei è brava con la bocca. Voto 10, 6 promossa. Brigata Rione Monti, lancio bombe dalla curva. Ho 7 vite come un gatto. Accavallato sono pieno di metallo. Troppa cocaina ormai sono assuefatto. Mi piace il bianco faccio tutta casa in marmo. Ho scope 4 tu la tua B asterisco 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 H. Dopo l'ho passata a Sfera. Dopo Boro, dopo Shiva. Gira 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 gira. Se metto il tuo nome esce la mia foto su Wikipedia. Sei una brutta imitazione, brutta copia sei un'offesa. Adesso trova qualcuno che ti difende. Resterai tutta la vita un emergente. Tuo padre è andato a comprare le sigarette. Mamma da grande voglio fare Tony F, il problema sono io. Porto la sicurezza perché mi agito. Sono mezzo psicopatico. Solo loro mi calmano. Con una pizza ti faccio tornare liscio. Sei brutto in cool zero anche se mi hai copiato i ricci. Ti scopo come Diddy. Hai scelto male i tuoi nemici. Sei solo un altro dei miei figli. Devi stare attento a quello che dici. Go go. La Chiara dice che mi adora. Go go. Non ti ho lasciato la strofa. Go go. Hai chiesto alla mia brutta copia. Go ok. Ti comporti da T asterisco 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 a. Se, la tua bevanda sa di piscio. Go go. L'ho bevuta e mi fa schifo. Se, guarda me sono bellissimo. Fai beneficenza ma rimani un viscido. Cosa sta succedendo sui social? A difendere Fedez ci ha pensato Nicky Savage, il rapper che di recente ha collaborato con lui nel brano di Caprio. Di contro, però, tutti i VIP hanno preferito schierarsi dalla parte di Tony F. Fra questi troviamo Belen Rodriguez, Emma Marrone, Gue Pecheno, Rosa Chemicol, Luis Sal e anche Chiara Biasi e Veronica Ferraro, le due migliori amiche di Chiara Ferragni. Ma non è finita qui. Belen ha anche commentato il video di Tony scrivendo, grande. Fra tutti i cuoricini di apprezzamento messi al trapper romano, poi, appare anche quello di Cristiano Jovino che come sappiamo è rimasto vittima di una lite con Fedez, culminata con un pestaggio a suo danno da parte degli amici poco raccomandabili del rapper di Rozzano.